Grazie a tutti. Mi sono impacciata, che sorrido di più, sono più disinvolta. Ma c'è una cosa da non sottovalutare. Da un po' di tempo ho notato un ragazzo che mi interessa. Non c'è nulla di predeterminato nella vita delle persone. Ogni attimo contribuisci a creare il proprio futuro. Anche se pensi che una cosa sia impossibile, non devi arrenderti e la tua vita cambierà. Il controllo del tuo futuro è nelle tue mani. Smettila, non dire così, non te lo permetto. Sto facendo di tutto per impedire lo scontro. Quel che succede in questo paese non è né colpa dei ribelli. Né tanto meno dell'esercito reale, mettitelo bene in testa. Quindi nessuno di loro deve rimanere vittima degli scontri. La cosa che io sogno di più È che qui con me ci sia anche tu Io chiedo un amore che il cuore mi affolga E come lava lo sciolga Ciao Sono una specie di celebrità locale da queste parti Sì È per via del mio charme e del mio aspetto Se dovesse indicare la mia migliore qualità Direi che sono intraprendente Sì Sono abbastanza sveglio Quanto mi siete mancate ragazze Mi siete mancate tutte e tre A noi sei mancato tu Porca bocca gli avvolto E mi stasso mangiando la testa Tira mi fuori e te la indicherò Ehi Ehi Aspetta Se io Non parlare scava Mi prendi in giro Stai qui a morire con una corda al collo Per uno che ancora puzza di latte cinese Io sono invincibile Lei L'invincibile Madame Il matrimonio Molte donne in gamba Ha distrutto il matrimonio Più della guerra La fame Le menti E i disastri Tu hai talento tesoro Non scialacquarlo Prendi il disegno di Anita E dallo a me È tanto difficile Grazie E ora vai a vegetare Finché non ti amo E vabbè Fatemi quello che ti pare Affogateli per quanto mi riguarda Sei una stupida vita Non mi servono gli stupidi Sei licenziata Sei finita Faremo i conti Aspettate vedrete Me ne pentirete Stupidi Idioti Ragazzi c'è una novità Mi sono follemente innamorata È davvero bellissima Almeno è quello che immagino Io sono seduto dietro Le vedo sole i capelli Le hai detto qualcosa? Ma certo Le ho parlate come Le ho detto Forse ero un po' nervoso Ragazzi guardate com'è bella Va bene Posso farcela Che cos'è questo chiasso? Niente Un giorno diventerò una star Vedrete Lo vedranno tutti Lo vedranno tutti Ciao